Oh, guarda, guarda, è nuovo? No, lavato con perlana. Con ammorbidente lo compro. Che morbido, è nuovo? No, lavato con perlana. A mano in lavatrice, corro a provarlo. Che amore, è nuovo? No, lavato con perlana. A mano in lavatrice, me lo posso? Che colori, è nuovo? No, lavato con perlana. Ma sei di cotone. Sì, ma perlana non è solo perlana. Perlana, a mano in lavatrice, passa parola.